Sono le 6 di mattina e sto partendo da Twill e il sole sta sorgendo. Ciao, sono le 8.40, sono arrivato a Forza Mauriz prendendo un freddo becco perché tutta la discesa dal piccolo San Bernardo al paese, era in ombra perché era mattina presto, quindi c'è un freddo cane, mi sono vestito con tutto ciò che avevo ma comunque ho sofferto molto. Adesso sono arrivato in paese, finalmente è sorto il sole anche qua e sono già ripartito per il secondo passo della giornata che è il passo che si chiama Corme de Roseland, mi aspettano 19 km per un 1200 di dislivello, ho attualmente solo due problemini, uno risolvibile, l'altro no, uno è la cacca e due è il mal di schiena. A parte ciò tutto il resto va bene, sono in orario, ho già fatto 45 km, ne mancano un centinaio, ho ancora tutta la giornata. La temperatura è tornata a dei livelli accettabili e insomma, guarda qua. Allora a che punto siamo? Siamo che la cosa di Giulietta sta indicata da lui in realtà era questa parte, quindi ho fatto l'interi minuti con la bici in spalla. Questa è la seconda cammino via che prendo per scendere. Questa è la seconda cammino via che prendo per scendere. Questa è una bellissima cammino via che potete vedere, la quale per i suoi 50 e 70 ci porta a me e alla bici a valle, verso il paese dove dobbiamo andare. Ragazzi, è pazzesco, mi hanno appeso la bici fuori, questa è la seconda cammino via che prendo per scendere. Speriamo non cadda niente. Questa è una situazione caffietta. Allora il fondo è San Gervais. Sono le sei e un quarto, ma ancora una quindicina di chilometri siamo morita. È salita, ma continuamente è salita. Chiede. Dopo qua la crisi e il caldo io lì, siamo ripartiti a grande. Oggi è merito anche del cibo e delle tupre. Provovie che mi hanno portato in giù. E mi hanno fatto di strana un po' di tempo. Adesso abbiamo avuto qualche difficoltà da San Gervais a trovare la strada giusta. Ho interagito con un po' di local che saranno quasi per discutere tra di loro che non erano d'accordo. Non sto a strano a farmi fare. Guarda qua che panorama! 30 ore e 30 minuti. Che pedalo! Non sto a strano a crawling tutto chievo. Manna! 77 Trovità Giusti Sono quasi in cima al colle del Gran San Bernardo. Guarda qua. Mica male, eh? Ciao mamma. Siamo a 3 km dal colle del Gran San Bernardo. La salita è molto pendente. Sono molto stanco ma il panorama è veramente... Ci sono dei paesaggi molto a fiatto. Adesso devo resistere questi ultimi 3 km in metro per poi rifornirmi di acqua, rivestirmi e scendere verso la osta. La salita è molto più alta. La salita è molto più alta. I'm troppin' at the speed of light I'm gonna make a supersonic woman of you Don't stop me, don't stop me, don't stop me Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me Ooh, ooh, ooh Don't stop me, don't stop me Have a good time, good time Don't stop me, don't stop me Oh! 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 I'm running through the sky 200 degrees, that's why they call me Mr. Fire and Pine I'm troppin' at the speed of light I wanna make a supersonic man out of you Don't stop me now I'm having such a good time I'm having a ball Don't stop me now If you wanna have a good time Just give me a call Don't stop me now Try to find a good time Don't stop me now I'm having a good time I don't wanna stop at all Bicycle, bicycle Bicycle, bicycle I want to ride my Bicycle, bicycle, bicycle Bicycle I want to ride my bicycle I want to ride my bike I want to ride my bicycle I want to ride it where I like You say black I say white You say bar I say bite You say shark I say hey man And yours was never my scene And I don't like Star Wars I say rose I say Royce I say God Give me a choice I say Lord I say Christ I don't believe in Peter Pan Frankenstein or Superman All I wanna do is Bicycle, bicycle, bicycle Bicycle I want to ride my bicycle Bicycle, bicycle, bicycle I want to ride my bicycle I want to ride my bike I want to ride my bicycle I want to ride my Bicycle races are coming your way So forget all your duties Oh yeah All of the girls They'll be riding today So look out for those beauties Oh yeah On your marks Get set